Tutto, ho tirato su le tapparelle, quel lato no, da nord, dai teori... Sì, sì, i canali, vieni a me, ma sei sempre strana la mente, cosa cazzo fa? Sì, sì, i canali, vieni a me. Sì, i canali, vieni a me. I canali, vieni a me. I canali, vieni a me.